citazione HTML ed elementi citazione. In questo capitolo vedremo gli elementi HTML, block quote, Q, ABR, address, cite e l'elemento BDO. L'elemento block quote definisce una sezione che è una citazione di un'altra risorsa. Normalmente i browser indenteranno gli elementi block quote. Ecco, l'elemento block quote, che è questo, contiene al suo interno 2 paragrafi e quello che c'è scritto in questi 2 paragrafi, questa frase e anche questa frase, sono 2 citazioni che possiamo trovare all'indirizzo scritto come valore all'attributo cite. Proviamo infatti ad aprire la pagina. Potete trovare qui infatti la frase, la prima frase e la seconda frase. Quindi quello che si fa con un elemento block quote è quello di indicare l'origine della citazione. Block quote è usato per citazioni lunghe ed è un tag di tipo a blocco. Infatti guardate come viene mostrato. Vedete che è stato creato per la citazione un blocco a sé stante. Per citazioni corte invece si deve utilizzare il tag Q. In questo caso i browser normalmente inseriranno dei marcatori intorno alla citazione. Adesso vediamo che forma hanno. Quindi la citazione è all'interno dell'elemento Q. Come risultato abbiamo questo. Vedete infatti che la citazione, che appunto questa, è stata inserita all'interno delle parentesi angolari doppie di apertura e di chiusura. Questo è il default. È chiaro che con CSS si possono cambiare queste caratteristiche. Quindi se si vuole fare una citazione lunga si utilizza il tag a blocco block quote. Se invece si vuole fare una citazione corta si utilizza il tag Q all'interno di un tag a blocco, come può essere ad esempio il tag P. Il tag HTML ABR definisce un'abbreviazione o un acronimo, come per esempio l'abbreviazione Mister, Dottor o l'acronimo HTML CSS. Marcare abbreviazioni può dare informazioni utili ai browser, ai sistemi di traduzione automatica e ai motori di ricerca. Quindi è molto importante, quando utilizzate delle abbreviazioni, utilizzare l'attributo title per descrivere l'abbreviazione. In questo caso per esempio vedete che l'abbreviazione WHO è l'abbreviazione di questa frase. Vedete che l'abbreviazione WHO viene renderizzata con una sottolineatura con dei puntini. Se col mouse mi fermo sopra qualche secondo, viene mostrato il valore dell'attributo title. Ecco, ricordiamoci che questo è utile sia per i motori di ricerca che per i browser che per i sistemi di traduzione automatica. Il tag address definisce le informazioni di contatto per l'autore o il possessore di un documento o di un articolo. Informazioni di contatto possono essere un indirizzo email, un URL, un indirizzo fisico, un numero di telefono, un social media, come può essere per esempio un riferimento all'account Twitter dell'autore o un riferimento all'account Facebook. Il testo all'interno di un elemento address normalmente verrà renderizzato in corsivo e i browser sempre aggiungeranno una linea prima e una dopo agli elementi address. Questo è il risultato. Come sempre non fermatevi solo a come viene mostrato dal browser di default, perché abbiamo visto che l'importante è il significato. Quindi il contenuto di questo elemento sono informazioni di contatto. Il contenuto di questo elemento è un'abbreviazione. Così come il contenuto dell'elemento Q è una citazione corta in linea, mentre invece il contenuto dell'elemento block quote è una citazione lunga o a blocco. Il tag cite definisce il titolo di un lavoro creativo, come può essere il titolo di un libro, di una poesia, di una canzone, di un film, di un dipinto, di una scultura, eccetera. Il nome di una persona non è il titolo di un lavoro. Ecco, questa è la nota. Quindi non utilizzate l'elemento cite per nomi di persone. Il testo nell'elemento cite normalmente è renderizzato anche in questo caso in italic. L'URL è il nome del dipinto di Munch, dipinto nel 1893. Come default è renderizzato appunto in corsivo. Con quel concetto è che l'idea è che all'interno dell'elemento cite ci sia il titolo di un lavoro creativo. Il tag BDO è usato per sovrascrivere la direzione di scrittura del testo. In questo caso abbiamo
l'attributo dir che specifica con il valore RTL, right to left, che questo testo verrà scritto da destra verso sinistra. Il testo è stato scritto da destra verso sinistra, quindi anche se nel sorgente è scritto da sinistra verso destra, il browser lo renderizza in questo modo. Abbiamo visto il tag abr che definisce un'abbreviazione o un acronimo, l'elemento address che definisce informazioni di contatto per l'autore o il possessore di un documento, BDO che definisce la direzione del testo, block quote definisce una sezione che è una citazione di un'altra sorgente, cite che definisce il titolo di un lavoro, Q che definisce una citazione in linea corta. I commenti HTML non sono mostrati nei browser, ma essi possono aiutare a documentare il tuo codice sorgente HTML. Si possono aggiungere commenti con questa sintassi: parentesi angolare aperta, punto esclamativo, trattino trattino per aprire il commento, per iniziare il commento, trattino trattino, parentesi angolare chiusa per terminarlo. Ci fa notare qua sotto che il punto esclamativo è presente solo nel tag di apertura, quindi qui, e non è presente qui. Se vogliamo commentare per esempio questo paragrafo, possiamo inserire il paragrafo all'interno di questi simboli. Vedete che il paragrafo è scomparso. Se ovviamente va ad analizzare il sorgente con visualizza origine della pagina, troviamo il paragrafo che comunque anche il browser mostra in verde, appunto perché non è visibile appunto un commento. Comunque c'è, quindi se scrivete qualcosa anche come commento, ricordatevi che è sempre possibile da parte dell'utente fare quello che ho fatto adesso e quindi vedere quello che avete scritto nei commenti. Visual Studio Code mette a disposizione delle scorciatoie da tastiera per inserire e togliere i commenti. Si preme CTRL, la U accentata per mettere oppure togliere. In questo caso ho tolto, sempre CTRL U accentata, sempre CTRL U accentata per mettere. Vedete che infatti molto velocemente si mette e si toglie il commento. I commenti non sono mostrati dai browser, ma possono aiutare a documentare il tuo codice sorgente HTML. Con i commenti puoi inserire delle notifiche o delle cose da ricordare nel codice. Infatti vedete qua per esempio questo tipo di commento molto usato dice di ricordare di aggiungere più informazioni in questo punto. Ovviamente è una cosa che è lasciata per il programmatore. I commenti sono molto spesso utilizzati anche per fare il debug del codice HTML, perché tu puoi commentare qualche linea di codice un momento, ad esempio, per verificare se ci sono degli errori oppure per cercare gli errori. Per oggi abbiamo terminato, grazie a tutti per aver guardato il video, ciao!